Amici di Liguria Web TV, ben ritrovati. Oggi ad Amici per la Coda Martina abbiamo Elisabetta. Ben arrivata. Buongiorno, grazie. Finalmente, vedete, abbiamo parlato di te. È vero. Sì. Parlavamo ovviamente della spiaggia di Rintintin, questa spiaggia che è proprio destinata per le persone che vanno coi cani, si trova a Pietraligure, diciamo davanti a Santa Corona. Esatto. E nelle puntate precedenti avevamo parlato di questa meraviglia, però in quel momento Elisabetta stava lavorando, non ci poteva dedicare. Adesso è qua per raccontarci innanzitutto le novità di quest'anno, tanti cambiamenti, poi ti facciamo un po' di domande. Esatto. Va bene. Allora, intanto grazie per avermi invitato, più che altro perché sono venuta qua per spiegare a voi e a tutti chi ci ascolta questa bella spiaggia. Per me è bella, è la mia soddisfazione. Anche per noi. E niente, noi accettiamo tanti cagnoloni, tanti, soprattutto cani, nel senso che abbiamo una spiaggia di 30 ombrelloni, quindi 30 postazioni, e chiunque venga col cane è accettato. Il cane da noi può stare, anzi deve stare in postazione col suo padrone, certo, chiaramente seguendo le regole dell'ordinanza, che comunque sono regole semplicissime perché va tenuto al guinzaglio, ma sempre sotto sorveglianza del suo padrone, e quindi quando entra in mare, perché noi abbiamo uno specchio d'acqua davanti al trespolo, delimitato da delle boe, dove loro possono stare sguinzagliati e fare il bagno, in qualsiasi fascia oraria. Ci tengo a dirlo perché purtroppo mi è capitato di sentire, ma dai miei clienti, perché chiaro io non è che vado in giro a chiedere, è una cosa che io guardo in casa mia, appunto, però tanti miei clienti che hanno fatto questa osservazione, nel senso che si stupivano perché comunque il cane potesse fare il bagno, sì, a Pietraligure. Il comune di Pietraligure, e ci tengo a sottolineare il comune di Pietraligure perché sono loro gli artefici di questa creazione di questa spiaggia. Io la gestisco, sono l'appaltatrice, ne vado fiera, però il comune, comunque mettendo a disposizione questo spazio, questa bella spiaggia per loro, dà anche l'opportunità che non abbiano dei vincoli, comunque dei vincoli particolari. Ecco, loro fanno il bagno. Noi l'avevamo visto con la Betty un po' di puntate fa, loro sicuramente se lo ricorderanno, tutte le regole per tenere una spiaggia con i cani, eccetera. Spesso e volentieri sono regole di buon senso, come diciamo noi, però effettivamente le regole ci sono. Le novità. Quest'anno cosa ci sarà? Ma guarda, quest'anno le novità, solo che abbiamo messo un po' di, abbiamo fatto qualcosa, abbiamo creato un po' di abbellimento, così se lo vogliamo chiamare, no? Abbiamo fatto una zona relax per i cani, una zona che c'è anche del verde, dei fiori che a me piacciono tanto, e ci sono dei giochini nuovi, abbiamo messo dei lettini, noi abbiamo il lettino, diciamo, della postazione anche spaiata, chiamiamola così tra virgolette, il lettino singolo da dare alla persona. Abbiamo usufruito di un ombrellino. Perché? Perché questo ombrellino servirà eventualmente, avendo occupato magari tutte le postazioni, a chi dare questo lettino il cane può stare all'ombra, quindi chi affitta questo ombrellino ha il suo... Esatto, lui il cane sta all'ombra comunque. È un posto magnifico, vabbè, io ci vado, anche proprio il clima di questa spiaggia qua è particolare, perché a parte lei, la sentite, l'entusiasmo che ha messo in questa creazione, tutte le ore di lavoro, Betty, perché tu controlli veramente tutto, non ti scappa nulla. I cani sono veramente, li vedi felici, sì, è vero. Le persone che sono lì sono tranquille perché comunque in questo ambiente sanno che il cane viene al primo posto. Fare il bagno col proprio cane è una cosa che veramente te la ricordi per tutta la vita, perché puoi entrare in acqua, nessuno ti dice niente, è un'emozione grandissima quella che tu riesci a dare e a trasmettere. La cosa bella è che lei fornisce le ciotole, lei va a controllare, una cosa che le ciotole, le stuoie, diamo le stuoiette, oltre alle ciotole, abbiamo poi comunque diamo un kit per la pulizia al mattino quando il cliente arriva, la scoppettina con la paletta, il sacchettino. E abbiamo la vasca da bagno con i saponi detergenti, così uno non deve portarlo a casa o comunque non deve lavarsi il cane a casa, può fare tutto lì.
e poi niente, vederli felici, contenti, sì, no, veramente. Per me per insomma, noi è normale, tanto. nel senso che effettivamente spesso diciamo cavolo, per noi dovrebbe essere la normalità, Sì, ovunque è vero. in tutto il mondo, non è così, è vero. Cioè tu sei la prova tra virgolette che non è così. Vorrei capire se dal tuo punto di vista, siccome appunto hai la spiaggia, si può dirlo, hai la spiaggia, certo. cosa manca agli altri che non sono ancora arrivati ad avere un posto come il tuo? Adesso tu hai ringraziato il comune, che è una cosa per me importante, non perché sia il comune di Pietra, ma perché ha reso possibile questa cosa. Cosa manca agli altri? Cioè, secondo te perché gli altri non arrivano a fare questo? Non arrivano a fare questo, io credo e suppongo che intanto non abbiano forse la volontà di farlo, secondo me, al mio parere, perché comunque è una cosa che a me viene innata, nel senso che se tutto quello che trovo in più da poter offrire lo faccio. Per dire una stupidaggine, però abbiamo iniziato l'anno scorso con delle foto di gruppo di clienti sui Moscone e da lì è partita e tutti gli anni adesso facciamo le foto e poi la regaliamo, la appendiamo nel bar. Voglio dire, sono piccole cose che però a me potrebbero anche passare, nel senso non pensarci. Per me invece quello è un po' fidelizzare, no? Fidelizzare i clienti. Ma la cosa bellissima che adesso lo diciamo, ovviamente lei non vuole che adesso quello che sto per svelarvi, è stato molto bello anche perché quest'inverno tantissime persone hanno scritto al comune di Pietraligure scrivendo delle cose magnifiche su Betty, sulla sua spiaggia, su come la gestiva. Veramente lei si è stupita, mi commuovo però. Ma veramente, ma tantissime persone, quindi ha dato anche a vedere la Liguria che tanti non conoscono. Venite nelle nostre parti perché esiste una Rintintin che è una cosa splendida, è il nostro fiore all'ortiello. Quindi anche sapere tutto il suo entusiasmo, sapere le ore. L'altro giorno dicevano quante ore passi in spiaggia, lei dalla mattina alla sera, e poi è così pazza che mi diceva però Betty possiamo organizzare qualcosa anche alla sera. Ci sta studiando delle cose ovviamente per i suoi clienti, ma pensava non al cliente umano, al cliente cagnolino. Possiamo fare qualcosa per loro. È solamente se uno ha un cuore predisposto può ottenere i suoi risultati, perché non è, come dicevi te, così scontato. Esatto. Diciamo che fa tanto anche la collaborazione che ho. Io ho 2 figli per esempio che adorano i cani, cioè nel senso che i miei figli, l'animale proprio l'animale, il cane è una cosa per loro e quello fa tanto anche, perché ho l'aiuto anche loro. Quindi è un bellissimo team di famiglia. Esatto. Questo è importante, effettivamente hai ragione. Ricordiamoci, amiciperlacoda@gmail.com, se vi servono informazioni vi giriamo giustamente il suo contatto. A parte che se vanno anche veramente sul web e mettono Rintintin, vedete delle cose favolose. Lei è molto modesta, è stata intervistata da televisioni molto superiori ma per poco alla nostra. Lei è carinissima, però ci sono proprio le riprese, che tutto quello, perché bisogna visualizzare, cioè vedi i cani che sorridono, che è una cosa che chi non ha cani come noi non ci crede, perché lì sono a casa, sono trattati in un modo meraviglioso. Ringraziamo ancora per grazie essere a voi, venuta qui grazie con a noi, voi. Grazie e grazie a voi che ci seguite. Grazie a voi di cuore.